Salmo 48 Grande è il Signore, e degno di ogni lode, nella città del nostro Dio. Il suo monte santo, altura stupenda, è la gioia di tutta la terra. Il monte Sion, dimora divina, è la città del grande sovrano. Dio nei suoi baluardi è apparso fortezza inespugnabile. Ecco, i resi sono alleati, sono avanzati insieme. Essi hanno visto, attoniti e presi dal panico, sono fuggiti. Là sgomento li ha colti, doglie come di partoriente, simili al vento orientale che squarcia le navi di Tarsis. Come avevamo udito, così abbiamo visto, nella città del Signore degli eserciti, nella città del nostro Dio. Dio l'ha fondata per sempre. Ricordiamo, Dio, la Tua misericordia dentro il Tuo Tempio. Come il Tuo nome, o Dio, così la Tua lode si estende ai confini della terra. È piena di giustizia la Tua destra. Gioisca il monte di Sion, esultino le città di Giuda a motivo dei Tuoi giudizi. Circondate Sion, giratele intorno, contate le sue torri, osservate i Suoi baluardi, passate in rassegna le sue fortezze per narrare alla generazione futura. Questo è il Signore nostro Dio, in eterno, sempre. Egli è colui che ci guida. Egli è colui che ci guida.